Ciao a tutti ragazzi, siamo in un nuovo video di un video horror, un video sempre, terzo episodio, e siamo qui con un'altra persona, un'altra chiamata però, un'altra chiamata. Tu entri in Slenderman, è fuori di testa, entrano tutti in Slenderman, ragazzi, c'è questo qua impazzito, state tranquilli, siamo entrato tutti in Slenderman. Allora, attenta, posso parlare un attimo con il giro, amico? Vai, vai, siamo qui! Amico di Simone, se io ce l'ho impazzito, tu sei drogato. Eh, vabbè, continuiamo. Non funziona qua, aspetta, non si collega, si è entrato da me? Aspetta, non fai niente finché è qua, non va, non va, non va, no, ecco, ecco, si, entrate da me, entrate tutti da me, e iniziamo questo video. Ragazzi, dopo, dopo, viveremo con la parola che ha detto Yosef, sicuramente. Non l'ho sentita. Entra, tu sei cattivo. Uh, che si succede? Che cacchio è? No, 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 oddio, cos'è? Che cacchio è? Ma ci hai trovato? Sì, entro, muoviti! Fai gianta, fai gianta. Buongiorno, buongiorno. Buonasera, buonasera. Allora, siamo qui su Slender e inizieremo la partita adesso. Ciao Vittino! Ciao! Iniziamo la partita! Stavolta io ho le cuffie collegate e posso mentire, lui ha anche le cuffie collegate. e anche il nostro amico che è solo un'inchiamata è il nostro amico! Nooo! Aspetta! Vediamo che cosa sarò io! No, perché sono di Innocentino? Innocentino? Ma io sono l'Egitto! Nooo! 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 Slender Man sto qua! E' la Slender! Porco schifo! Non mi toccare il tuo mazzo! Non ti preoccupare con tutti i tre noi due! Grazie! Oh! E' lo Slender Man Davide! Che bello! Venite! Eccolo ciccio gare! Ciao ciccio gare! Oh! Dove vai? Torno! Oh! No! No! Fai bravo! TIRKY! TIRKY! Ti chiamo! TIRKY! Dove sei, monellaccio? TIRKY! Io non ti può! Raga! Comunque lo posso vedere Davide! Quindi se mi vuoi uccidere Davide non puoi! Tipo qua! Volevo uccidere una! No! Tu devi fare bravo! Dobbiamo vincere! E' una 150 di vita! Dobbiamo vincere! Hai capito? No! Oh! Fai bravo! Ok! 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 Eh! Non ti arrabbiare se hai trovato la tua pagina! Si vado ad uccidere! Oh cazzo! Davide! Aiuto! Che c'è? Eh... Davide allora! Se io ti do... Allora faccia la tua mancina! Vieni qua! Ma che butta canzone! Stanno a canzone! Ma tu prendi tutti i diavoli cazzo! Io ti do 5 euro e te non saccagni Sei tranquillo, stai avvicino a te Oh, scemo, mi vedi, sto davanti a te Sì, allora Ok Cacca, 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 cacca Corri, corri, corri C'è il tiki Non guardare dal mio telefono Se non vale Oh, forse ti ha trovato Tu hai detto che sono una pagina Stai tranquillo Ne manca una per vincere Ciao Cacchio sta uccidendo qualcun altro Tirchi Ciao Ciao Tirchi Stai buono Ho capito dove è Tirchi Non andò in giù le scale Io sono andato in giù Ah no non è vero sono scappato Ma buccia Tirchi Tirchi Ciao Stai tranquillo Non sta vicino a te No quella sta vicino a qualcun altro Vabbè Oh ma dai io voglio lasciare la drana Che pizza Ma dove è che io Ma dove è che io siamo Cicco lo so Vieni qua Oh mi sono forte Nascondiamoci qua Dai non sei fortissimo Dai ci rilasci un po' di amici Eh si Sì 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 C'è che di vincere Vabbè Sì vabbè Ma mamma ci scopri Hai detto dove siamo Ma ma che dici Tanto si Io non so dove andare Siamo scappati Intelligente Tanto voi non ti vedrete Non so ne dove siete Oh no Sono morto Oh io Perché sei morto Non sono morto Sei tu che stai dietro di me E te No Secondo che io sono invisibile Se no tu mi vedevi Però non vanno Svendermi nel superpotere Ti vedono le persone Dove stanno No Non mi Non mi No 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 Non mi vedevi Ci incontriamo No non lo sto scherzando No io Tommaso Non lo senti vero Oh No Non mi sento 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 Sto salendo l'acqua Sto salendo l'acqua Non mi sento Non mi sento No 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 La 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 Las La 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 No La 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 No Dai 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 E dai Oh guarda che mi arrabbio Ok ok Ho trovato un'altra pagina Ho vinto Oh sta dolore Somma è cioccolata Che non sono uscita Ho vinto Che cosa Slammere Abbiamo vinto Ho vinto Marco Ho vinto Marco È una prima cosa Che ho perso Con lo slender Sì Per colpa mia Io ho trovato L'ultima pagina Ecco perché Abbiamo vinto Eh ma non è impossibile Mi ha tostato la connessione Mi ha potuto uscire Dalla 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 No Sono felice Sono felice Abbiamo vinto Sì avete vinto Abbiamo vinto Vinto malissimo Oh ragazzi Scusa se non ho parlato Con voi Ma proprio Comunque lui è Tirchi Sempre Perché è Tirchi Tirchi Tirchio No ma pure a me Oh perché C'era questa cosa Guarda Ah sai io sono Lo carico Ah Ah Belli Come va Adesso Per colpa di Tirchi Tirchi Ma dai Sono Davids No tu sei Tirchi Ragazzi Scrivete qui nei commenti Se lui si chiama Tirchi O Davide Davide Tirchi Scrivete Tirchi Adesso Hashtag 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 Tirchi Bravo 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 Ciccio Gamer Ciccio Gamer 89 Vabbè Vai Parkour Che figa è il parkour Parkour ragazze No Sono venuto Allora Ci fai il parkour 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 Ti vedo Ti vedo Tirchi Per fortuna Grazie a Tirchi Ho trovato la pagina Prima Sì Perché non grazie a me Eh Tu mi hai portato Dalla pagina No Evviva No C'è Ma Dove cavolo è Tirchi Sta qua Tirchi Dove cacchio vai Tirchi Bo Tirchi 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 No Ho visto No C'è Tirchi ragazzi Un GGGGGGGG Un GGGGGG Un GGGGGG Un GGGGGG Un GGGG Un GGGGGG Basta Dai che siamo già in tre Siamo un GGGGGG Siamo già in tre persone a giocare Ma io mi sto cacando addosso Ho trovato Tirchi Tirchi Sentila Dove cacchio vai Ciccio Gamer Ciao Tirchi Stai volando Tirchi Mi sta volando Tirchi No Posca maledetta Madonna Ragazzi Oh Una prossima Manca Ragà Ragà Uno Sì Biggiava Dove cacchio vai Tirchi Mi stai seguendo Mi avete sbagliato Allora ragazzi Allora ragazzi Tutti nei commenti Hashtag Circhi E anche Hashtag Circhi Vola Avete sentito Circhi Vola Sì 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 vai Tutti quanti così Vai Cacchio Cacchio Scema, scema, scema Scrivete nei commenti Nei commenti Nei commenti 1 Scrivete Vai dillo tu io se Devi dire scrivete nei commenti Nooo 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 A cazzo Tutti Mi raccomando Ashtang sono Slender Vai a pip E dai Lasciami in pace Ok, ma adesso sei incazzato Davide Se non te ti lascio in pace Se mi vedi Se non te io ti dico Lasciami in pace Tun tun Non ci resta qualche fk No, no, no Che mia rabbia Guarda Guarda Ti vengo da te Ti sculaccio Che sculaccio Schifoso Corri a queste due pagine Scrivete nei commenti Sculaccio No Lascia la vita mia E dai Ho pochissima vita Tu Mi hai Fatto Arrabbiare No E dai No Tu mi hai fatto arrabbiare Sono arrabbiato Tu sei arrabbiato Eh si Perché Dai Sì Sì Non mi hai ucciso Lo sai che non mi hai ucciso Sì Sì Sto a uccidere Cacca Sì Sono arrabbiato Si Tu sei veramente arrabbiato Sì Oh Io C'ho venticottore di vita Dai Dai, no, non mi fai! Sì, non mi fai! Ma non mi fai! Ma non mi fai! Una cassetti di vita! Ehi, signorina! Oh, sei solo il Blender Man! A te, c'è un gamer, ti lascio! Vado a prendere i tirchi! Tutti morti! Quattro i maschi! Ma non vale, tu sei stato due volte! Ma che fortuna! Che fortuna veramente! Tirchio! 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 Che è? Davide! Che spagante che fai venire! Tanto è stato lontano! Tanto è stato lontano! Non troverai mai! Marcio, ricorda che è solo 26! Sì! Oh, ti ho trovato! C'è uno! No! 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 Dai! Oh! E dai! Non mi arrabbio! Dai! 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 No! Davide! Por favore! Dai! Davide! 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 Hai tre secondi per decidere! Uccidimi! E lo Slenderman ti verrà a prendere! Sicuro? No! Che mi verrà a prendere? No! Ma io non vado più di scappare! Perché se no... Tu non ce la fai! No! Ho quattro di vita! Sei cattivo! Sei cattivo di cinque! No! Quattro di vita! Quattro! Cinque di vita! Ora non ha più la vita! No! L'hai ucciso! L'hai ucciso! Pum! Ciao! No! Come l'ho visto? Davide! Al prossimo round dobbiamo fare un patto! Davide! Al prossimo round dobbiamo fare un patto! C'era? Ciao! Allora! Al prossimo round dobbiamo fare un patto! No! C'è un patto! No! Maledetto! Posso ballare col nado di un attimo? Si! C'è un patto! Allora! Davide! Slender! Al prossimo round! Io ti do un pacchetto di figurine! Di lion! Tiii! E non mi fai morire! Ok! Allora! Allora tu le sono chiedi perché mi hai preso! Perché volerlo vincere la mattina! AAAAA! Se sono lo Slender Man no! AAAAA! Ragazzi! Gael dato che ci siete non lo uccido! Se non lo avrei fatto! quando faremo una live? eh boh ci sarai anche tu che ne fai ragazzi diteci nei commenti se volete una live oh dai la salmono sta persona oh no ma io voglio vincere mi dispiace ahhh aiuto aiuto lo faccio perdere lo faccio perdere il bambino mio ahhh devo vincere devo vincere via le cucchie ma vincere devi vincere ahhh ma cacchio quanto è lenta sta scema e dai non mi arrabbio e non mi arrabbio e non mi arrabbio e non mi arrabbio e non mi arrabbio davide mi sa che non vincerai perchè quella con la maglietta rosa ti ha messo in un punto dove tu non la puoi prendere io so dov'è sei morto abbiamo vinto no è vero ciao ciao perchè sono morto ahhh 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 se se tu sei Rosenda io ti chiedo gli occhi eh no perchè tu mi hai ucciso io non sono arrabbiata e allora anche io dopo ti chiedo gli occhi ci siedo splendere no no e dai ma sono normale si possiamo dire Rosenda e io ti chiedo oh abbiamo vinto ragazzi possiamo vediamo se siamo morto adesso tu non sei la scuola eh io ora ti chiedo la chiamata siamo tutti i tre ceziani un attimo un attimo perchè è chiusa non lo so mi sento una video chiamata se ti chiamare certo oh la prossima volta mi fai questo ti chiamare ho capito perchè io ho vinto perchè qua l'ho riuscito perchè qua appena me l'ho tolto per un secondo me l'ho messo a zero persone qua l'ho riuscito ho vinto hai capito io ho vinto ahhh whats up rispondi si rispondi ciccio gamer no sei uscito si è uscito ciccio gamer si è uscito da goblox metti via voce chi è? chi c'è? salve ma chi ti conosce? salve aspetta au salve si è stato pulito chi siete? io ho vinto io ho vinto io ho vinto io ho vinto ciao oh io mi metto io ho vinto beh ragazzi questo video finisce qui con quello che sia video chiamata ciao ciao ragazzi ciao ciao